Kershaw, piccolo folder EDC disegnato da Rick Hinderer. Il modello ha una manicatura tutta in acciaio satinato che ricorda molto il titanio. Sono anche degli belli spaziatori, come vedete. Il coltellino è fatto abbastanza bene, è un apribile ad una mano. Oltre al thumb stud abbiamo il flipper per l'apertura rapida. In più il modello è all'apertura assistita, quindi lo scatto è veramente velocissimo. È un frame lock, si può aprire anche tramite il thumb stud. L'apertura facilita molto. Inoltre il flipper diventa una piccola guardia per il dito. Il disegno è molto simile al Zero Tolerance 0550, come vedete ci assomiglia un po'. Assomiglia anche abbastanza effettivamente. È un piccolo Z550. Ottimo modello EDC per le veramente esigue dimensioni. Kershaw Creo.